Un solo mondo Dei bambini giocano in una pozza d'acqua e mettono nel zecchiello arichi con chile, pesciolini e un gambero Mentre tolgono gli elementi dal mare notano che l'unica cosa che resta è una macchia d'olio con due piume La macchia, allargandosi, intorbidisce l'acqua e copre il fondo con falfumo che nasconde le stelle e la luna quando le foreste vengono incendiate I bambini si accorgono che più cose mettono nel loro piccolo mondo contenuto nel zecchiello più si impoverisce il mondo reale quindi decidono di restituire al mare i propri elementi e di preservarlo eliminando la macchia d'olio con una lattina trovata nella pozza I bambini decidono di chiedere aiuto ai loro amici per proteggere la natura perché ora sanno di vivere tutti in un solo mondo e che quel mondo è nelle loro mani e che quel mondo è l'unica cosa che resta